Buongiorno da Sicilia 24, i titoli. Dopo il grave incendio con danni ingenti nello stabilimento La Fenice Packaging a Pachino nel Siracusano, il giovane imprenditore è già al lavoro per ripartire. Intanto la procura ha aperto un'inchiesta, non si esclude l'ipotesi dolosa. Catania, il pericolo baby gang in piazza Federico II di Svevia. Una testimone racconta a Sicilia 24 l'aggressione a una ragazza. Indaga la polizia che acquisisce le immagini delle telecamere per risalire ai responsabili. Scontri tra tifosi a Lecco prima della gara col Catania. Aggrediti alcuni pulmini di supporter etnei, diversi feriti, 4 finiti in ospedale. Quasi esaurito il fondo da 18 milioni per le imprese colpite dal ciclone Harry e dalla frana di Niscemi. Nel comune del Nisseno resta aperto il nodo delle attività ancora chiuse in zona rossa, mentre gli imprenditori chiedono tempi certi per la ripartenza. Accelera il processo di privatizzazione degli aeroporti di Catania e Comiso. Oggi la visita del ministro Adolfo Urso. Entro la fine dell'anno la selezione dell'acquirente della maggioranza delle quote dei 2 scali. Scicli, la visione metafisica di Giorgio De Chirico torna in Sicilia con la mostra Il Sole della Metafisica. In esposizione oltre 40 opere del maestro in dialogo con fotografie di autori siciliani tra pittura, luce e paesaggio barocco. Calcio, il Catania esce dallo 0-0 dell'andata a Lecco con un leggero vantaggio in vista del ritorno di mercoledì. Al Massimino basterà un altro pari per volare il semifinale playoff. Serie B, il Palermo crolla 3-0 in casa del Catanzaro nell'andata della semifinale playoff in una gara dominata dai calabresi. Ai rosanero servirà un'impresa al ritorno per ribaltare il risultato e conquistare la finale. Siamo al nostro pezzo appunto di apertura, perché apriamo parlandovi della storia di un imprenditore che non si è scoraggiato dopo il grave incendio di ieri alla sua azienda. Ieri infatti a Pachino nel Siracusano è andata quasi distrutta un'azienda di packaging, ma oggi ai nostri microfoni dice: io sono pronto a ripartire. Lo ha sentito Adelaide Barbagallo. Cercheremo di ripartire, se non come prima, meglio di prima. Siamo stati molto fortunati perché l'immobile all'interno, nella parte produttiva, compresi i macchinari, sono rimasti illesi. La tenacia di un imprenditore che non si lascia abbattere dalla distruzione di un incendio e che è pronto a rinascere dalle ceneri, proprio come il nome della sua azienda, La Fenice Packaging di Pachino, in provincia di Siracusa, un'eccellenza nel settore degli imballaggi. Alessandro Coco non si scoraggia ed è già al lavoro per ripristinare la piena operatività della sua impresa. Il nostro pensiero va a tutti i nostri clienti ai quali non vogliamo dare nessun disservizio. No? Il comparto ortofrutticolo non può fermarsi e non subirà abbandoni, assicura l'imprenditore, che non nasconde l'amarezza per quanto accaduto. Dire che siamo dispiaciuti e rammaricati è il minimo. La Procura di Siracusa ha aperto un fascicolo. Le indagini sono in mano alle forze dell'ordine che stanno vagliando ogni pista per accertare la natura dell'incendio. Tra le ipotesi investigative non si esclude l'atto doloso a scopo intimidatorio, riconducibile al racket delle estorsioni. Baby gang, irregolari, tossicodipendenti, è allarme a Catania, nella zona del Castello Ursino, teatro di intollerabili episodi di violenza. I residenti dicono servono fatti e non parole, siamo importunati di giorno e di notte. Sabato l'aggressione a una ragazza, la testimone di questo fatto grave al microfono di Tonino De Mana. Ho visto questo ragazzo, diciamo, che la schiaffeggiava da lontano e poi subito se n'è scappato. Mi hanno detto dell'identikit, io ho parlato con la ragazza, ho detto ma com'era? Dimmi l'identikit, diceva capelli lunghi, all'indietro, lisci. E io subito mi sono prodigata a chiamare la polizia. Stava facendo passeggiare il cane quando la signora che vedete si è trovata di fronte all'ennesimo episodio di violenza che contraddistingue la movida catanese. Teatro dell'aggressione piazza Federico II di Svevia, area pedonalizzata, liberata dalle auto ma non dal degrado. La ragazza è stata colpita con schiaffi e pugni. Dopo pochi minuti sono sopraggiunte le volanti della polizia, ma al loro arrivo i protagonisti si erano già dileguati. Si confida quindi sulle telecamere per risalire alla baby gang, ma sono
tanti gli allarmi che si levano attorno al Castello Orsino, ostaggio di irregolari di giorno e di notte, con inquietanti episodi che non lasciano dormire sonni tranquilli. In questo video un extracomunitario inveisce contro alcune ragazze sedute al bar. Ma non è finita. Ho lasciato per qualche secondo il portone di casa aperto e mi sono trovata 2 ragazze che si stavano drogando proprio sulle scale di casa mia. C'è di più e di peggio. Con un ragazzo che ha tentato di importunarmi. Fortuna è stata che c'era una persona che mi conosceva che mi ha subito in qualche modo ha cercato di distrarlo e mi ha in qualche modo evitato il peggio. Devo dire che quando vedo dei vigili urbani mi emoziono, mi commuovo, perché devo dire che purtroppo avviene molto raramente. Mi ritrovo spesso qui a passeggiare con il mio cane e non vedo una pattuglia, non vedo controlli. Lo abbiamo detto e lo ripetiamo, servono controlli ed un presidio fisso, specie nel fine settimana quando la movida sfocia in intollerabili episodi di violenza. Guerriglia urbana. Ieri a Lecco, a poche ore dal match contro il Catania, un gruppo di ultra locali insieme ad alcuni del Varese ha atteso l'arrivo dei tifosi rossazzurri per tendere loro un agguato. Presi di mira i pulmini su cui viaggiavano i supporter etnei. Da lì gli scontri con lancio di petardi e fumogeni, utilizzate anche spranghe e bastoni. Alcuni feriti, 4 dei quali sono appunto finiti in ospedale in codice giallo. Palermo, momenti di tensione nel carcere minorile Malaspina. Alcuni detenuti hanno incendiato un materasso all'interno della struttura. I vigili del fuoco hanno spento il rogo e messo in sicurezza i locali invasi dal fumo. Nessun ferito e solo danni materiali. Un'altra notizia: la Guardia di Finanza ha denunciato un DJ di Bagheria, siamo nel Palermitano, è accusato di avere lavorato in nero per 4 anni, dal 2021 al 2025, senza partita IVA né fatture, nascondendo oltre 320.000 euro di redditi. Gli investigatori lo accusano anche di avere percepito indebitamente 7.000 euro di indennità di disoccupazione, determinanti per le indagini i social network utilizzati dal DJ. Il terribile incidente stradale di qualche giorno fa a Catania. La famiglia di Matteo Patti vive ore di angoscia davanti al suo letto e mentre lui lotta per vivere in ospedale resta senza volto il pirata della strada fuggito dopo l'impatto. Eva Spampinato. Siamo vicino a lui, speriamo che lui regga. C'è una famiglia sospesa nel dolore, aggrappata a una speranza che con il passare delle ore diventa sempre più fragile. Matteo Patti è ancora ricoverato in condizioni gravissime all'ospedale Cannizzaro di Catania dopo essere stato investito da un pirata della strada di cui ancora non si conosce il volto. Potevo dire a un animale, perché non si lascia una persona così per la strada. Ha multiple fratture, ha fratture anche facciali, ha il midollo osseo. Ha un braccio rotto, una gamba rotta, un polso e il problema sono gli organi. E mentre Matteo lotta tra la vita e la morte, la famiglia lotta contro il tempo e la burocrazia. I vigili urbani arrivati per i rilievi dopo l'incidente hanno compilato un verbale come incidente autonomo. Non c'era nessuna persona, per cui credo che i vigili, per mia coscienza, non avendo non potendo rilevare, non essendoci nessuno, hanno messo un incidente autonomo. Domani abbiamo l'incontro con la polizia municipale. Adesso l'appello dei familiari rimane sempre solo uno: aiutateci a trovare la verità. Magari a volte penso, se l'avessi chiamato in quel momento, magari 5 secondi hanno cambiato la vita di tutti, sì. Vorremmo un aiuto dalle autorità, noi confidiamo nelle autorità, anziché fare delle ricerche noi, andare ad informarci e vedere dove sono messe le telecamere, se ci danno il filmino e quant'altro, vorremmo che anche le autorità, e ne sono certo, ci aiutassero in questo. Volano le domande per ottenere gli aiuti destinati alle imprese colpite dal ciclone Harry, ma anche dalla frana di Niscemi. Mentre la Regione accelera sui ristori, in alcune aree della città commercianti e imprenditori denunciano ritardi, zone rosse ancora attive e attività bloccate appunto a Niscemi da diversi mesi. Gerry Italia.
Non è ancora esaurita la disponibilità dei fondi, ma il plafond da 18 milioni di euro introdotto dalla regione siciliana è già vicino al tutto esaurito. A meno di una settimana dall'apertura della piattaforma IRFIS, le richieste presentate dalle imprese colpite dal ciclone Harry e dalla frana di Niscemi hanno già superato quota 14 milioni di euro. Sono 57 le aziende che hanno avviato la procedura per ottenere gli aiuti previsti dal Fondo Sicilia, destinati alla fase della ripartenza dopo l'emergenza. Le imprese che hanno denunciato i danni ai comuni o alle protezioni civili potranno accedere a contributi fino a 400.000 euro, con copertura totale delle spese, il 60% attraverso un finanziamento a tasso zero, il restante 40% a fondo perduto. Ma accanto ai numeri dei ristori resta aperto il fronte delle attività ancora paralizzate dalle restrizioni. A Niscemi alcuni imprenditori hanno ricevuto circa 19.000 euro di sostegno economico, sia per chi ha già rialzato la saracinesca, sia per chi invece continua a restare chiuso. Attività divise spesso da pochi metri, ma anche da regole diverse. Sono in un limbo, non so nemmeno se mi potrò delocalizzare o rimanere qui. Da una parte della strada si lavora, dall'altra no. A fare la differenza è ancora il perimetro della zona rossa, che continua a tenere bloccati alcuni locali commerciali. Gli imprenditori chiedono una revisione delle limitazioni e tempi certi, ma col passare dei mesi cresce il timore che la situazione possa restare immutata. Ha già più di 3 mesi che questa piccola speranza si sta un po' spegnendo. Giustamente io vorrei sapere cosa dovrò fare, perché rimanere 4 mesi senza lavoro non si può andare così. Nel frattempo, tra pratiche burocratiche, attese e incertezza, c'è chi spera di poter tornare presto al lavoro e chi invece teme di dover ripartire da zero. Entra nel vivo la privatizzazione degli aeroporti di Catania e Comiso, oggi a visita del ministro Urso, che dà ulteriore impulso alla procedura che porterà entro l'anno alla scelta dell'acquirente delle quote dei 2 scali. In vista degli spostamenti per l'estate, il ministro si dice fiducioso. Lorena Dolci. Da Abu Dhabi ai Benetton si allunga la fila dei pretendenti all'aeroporto di Catania, un affare da oltre $500 milioni per acquisire la maggioranza della società che gestisce il 5° scalo italiano con un traffico di 12 milioni di passeggeri e in continua crescita, e quello di Comiso. Con il via libera del Ministero entra nel vivo la procedura per la privatizzazione. Per il governo qual è il migliore offerente? Quello che più metterà in campo risorse e progetti per rendere questa hub aeroportuale un competitore a livello globale. Nonostante i conflitti che interferiscono con le rotte del greggio, il ministro si dice fiducioso. Riteniamo che il carburante sarà sufficiente per garantire il trasporto aereo nel nostro Paese e che questo sarà per la Sicilia, per il nostro Paese, un anno di crescita. Il futuro partner sarà chiamato anche a sostenere un piano infrastrutturale ambizioso, 340 milioni di euro, che includono l'interramento della linea ferroviaria per permettere la costruzione di una nuova pista di volo più lunga. Il Terminal Morandi sta per essere completamente demolito, quindi stiamo completando la demolizione, abbiamo già l'approvazione per tutti i nuovi progetti e quindi per la realizzazione del nuovo Terminal B. Senza contare il necessario impulso alle infrastrutture della città. Ho chiesto già un appuntamento col Presidente della Regione perché si trovi un'alternativa alla tangenziale, visto che non può essere realizzata la terza corsia. Nello stesso tempo altre opere devono essere terminate quali la metropolitana. Entro giugno la manifestazione di interesse, poi la fase politica con i soci che dovranno scegliere se vendere o meno le proprie quote. La procedura dovrebbe concludersi entro l'anno. Gli ASACOM scendono in piazza d'Agrigento davanti alla prefettura, la protesta nazionale contro precariato e lavoro senza tutele. Chiesti diritti, stabilità e riconoscimento professionale. Davide Sardo. La voce degli ASACOM si alza forte da Agrigento. Assistenti all'autonomia e alla comunicazione di tutta la provincia hanno partecipato allo sciopero nazionale promosso dall'USB e dall'associazione MISAC per chiedere più tutele e continuità lavorativa. Il presidio davanti alla prefettura in piazzale Aldo Moro ha riunito decine di operatori che ogni giorno affiancano studenti con disabilità nelle scuole e nei servizi sociali. Al centro della protesta il precariato, i contratti atipici, le retribuzioni
fondi insufficienti e lo stop al lavoro nei mesi estivi. Non veniamo pagati se la scuola è chiusa, se il bambino è assente non abbiamo nessuna tutela, quindi dobbiamo sperare ogni mese di avere una copertura totale e di sperare a uno stipendio degno. Tra le richieste anche la gestione diretta dei servizi ed il riconoscimento professionale della categoria. Una delegazione ha incontrato il prefetto consegnando un documento con tutte le richieste del settore. Io sono uno psicologo di formazione e lavoro come ASACOM e lo faccio molto volentieri, però è normale che vada cercando altre occasioni di lavoro se non sono stabilizzato. Se fossi stabilizzato probabilmente non cercherei altre occasioni di lavoro e questo garantirebbe ancora di più continuità di intervento all'utente che io seguo e agli utenti che potrò seguire in futuro. Noi genitori chiediamo l'internalizzazione di questa figura fondamentale che ha il controllo educativo ed emotivo dei nostri figli e che purtroppo è penalizzata, e quindi anche i nostri figli giustamente vengono penalizzati allo stesso modo. Gli ASACOM chiedono adesso risposte concrete e maggiori garanzie per il futuro del loro lavoro. Approfondimento di questo tema subito dopo il nostro telegiornale alle 14.30, perché il nostro Sicilia 24 Focus oggi si occuperà proprio di scuola. L'avete visto, sciopero dei sindacati di base con la protesta degli assistenti all'autonomia, alla comunicazione degli studenti disabili. Di questo naturalmente si tratta. Anche i sindacati confederali si schierano contro il precariato e il lavoro senza tutele nella scuola. Ne parlerà Giusy Lazzara con il suo ospite di oggi, che è Maurizio Attanasio, segretario provinciale CISL di Catania. Potrete inviare le vostre domande con dei messaggi di testo alla linea WhatsApp 342 7455 005. La trasmissione in diretta subito dopo il nostro telegiornale su Telecolor, ma anche in streaming su siciliaweb.it. Noi ci fermiamo, c'è una pausa e poi andremo a Lampedusa. Seconda parte di Sicilia 24, gli operatori di Save the Children fanno visita ai minori soccorsi nello sbarco di pochi giorni fa in cui ha perso la vita una neonata di appena un mese. Tra loro anche la sorellina di 8 anni della piccola vittima, Desiree Ferlito. Adesso gioca, tra le sue piccole mani stringe delle costruzioni colorate. Sorride agli operatori di Save the Children, corre incontro a chi prova a regalarle un momento normale. Eppure, solo poche ore prima, quella stessa bambina di 8 anni era stretta alla madre su un barcone del Mediterraneo, in balia delle onde, mentre accanto a lei la sorellina di appena un mese perdeva la vita durante la traversata verso Lampedusa. In mare, lo stesso che regala gioia e divertimento ai bambini della sua età. Gli operatori di Save the Children, entrati nell'hotspot dell'isola per incontrare i minori soccorsi nello sbarco di sabato, costato la vita alla neonata morta poco dopo l'arrivo, raccontano dell'incontro con la sorellina della piccola vittima dell'ultima tragica traversata e gli altri 20 minori non accompagnati. Ed è proprio la sorella maggiore della neonata a colpire gli operatori. Appena visto i giocattoli ha lasciato la madre ed è corsa verso di noi. Gioca, partecipa, sembra serena, come dovrebbe essere normale per una bambina della sua età. Ma dietro quell'apparente spensieratezza resta un dolore enorme, troppo grande da sopportare per chi ha soli 8 anni. La neonata sarebbe arrivata in condizioni già gravissime dopo ore di navigazione difficile. Inutili i tentativi di soccorso una volta sbarcata a Lampedusa, e mentre sull'isola continuano gli arrivi e le operazioni di assistenza, l'immagine che resta è quella di una bambina che prova a tornare bambina, in mezzo all'orrore di un mare diventato nemico, aggrappandosi a un gioco, a un sorriso, a un frammento di infanzia che nessuna tragedia dovrebbe spezzare. E cambiamo decisamente argomento. Le opere di Giorgio De Chirico tornano in Sicilia con la monografica Il sole della metafisica. Visitiamo appunto questa mostra con Veronica Barbarino. Dopo oltre 20 anni, la visione enigmatica di Giorgio De Chirico torna in Sicilia. Fino al 1 novembre, infatti, il Museo d'Arte Contemporanea del Carmine di Scigli ospiterà più di 40 opere del maestro in dialogo con 16 fotografie di importanti artisti siciliani nella mostra Il sole della metafisica.
L'esposizione rivela il legame profondo tra De Chirico e l'isola, terra capace di alimentare la sua immaginazione e la sua fascinazione per la Magna Grecia. Un viaggio visivo che attraversa la sua fase barocca, dove il tempo sembra sospeso e lo spazio si carica di mistero. È un dialogo anche con la Sicilia, con il barocco siciliano e il barocco di De Chirico, con le piazze d'Italia, per esempio la piazza di Scicli con il suo monumento, è un dialogo anche con la Magna Grecia, la Sicilia e la Grecia dove De Chirico è nato, con la classicità e con l'idea di pittura enigmatica che De Chirico poteva tranquillamente ritrovare nelle strade di questa splendide città siciliana. A dialogare con i suoi dipinti gli scatti di Leone, Chiaramonte, Ninfa e Rotoletti. 4 sguardi contemporanei che ritrovano nelle architetture barocche, nelle piazze silenziose e nella luce abbagliante della Sicilia la stessa tensione metafisica. Pittura e fotografia quindi si fondono così in un unico racconto, dove realtà e sogno si sfiorano continuamente. E adesso ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e poi il calcio. Cominceremo con il Catania che ieri ha pareggiato a Lecco. E siamo al calcio, poche emozioni. Ieri a Lecco nella partita fra i blucelesti e il Catania è finita 0-0. Marco Carli. Tutto rimandato alla partita del Massimino, con l'importante postilla. Il Catania, dopo lo 0-0 del Rigamonti Ceppi, avrà a disposizione 2 risultati su 3. Può bastare un altro pareggio, in sintesi. Il risultato non è dunque da disprezzare, anzi, sulla prestazione va detto che se nel primo tempo i rossazzurri hanno almeno nella prima mezz'ora lasciato spazio al Lecco, hanno creato comunque la migliore occasione, un colpo di testa di Forte che si è stampato sulla traversa. Uno dei pochi palloni giocabili per la punta. Isolato o meno, mi concentro su quello che è stata la prestazione poi di squadra. Penso che noi attaccanti viviamo anche per una palla e io devo essere bravo e farmi trovare pronto su quella palla lì. Oggi un pizzico di fortuna in più mi avrebbe aiutato, però questo non cambia perché, ripeto, per noi oggi abbiamo rimesso quello spirito che ci ha contraddistinto durante il campionato, che è stata la nostra forza, e ora dobbiamo concentrarci solo su mercoledì. Nella ripresa il Lecco ci prova ancora, ma poi cala e il Catania nel finale costruisce, prima ancora con Forte, poi con D'Ausilio. Alla fine il pari è il risultato giusto. La capacità di combattere, la tenuta difensiva e quella fisica, cresciuta nel corso della partita, lasciano buoni segnali per il futuro. Ma Toscano sa che per fare strada nei playoff sarà importante incidere di più in zona gol. Ma intanto l'obiettivo si sposta a mercoledì. Ci sarà il Massimino delle grandi occasioni per spingere verso il raggiungimento del primo parziale traguardo, le semifinali. E adesso al Palermo, davvero un disastro ieri a Catanzaro perché i rosanero hanno incassato un pesante 3-0 nella semifinale d'andata dei playoff per la promozione. Mercoledì la qualificazione sarà appesa a una rimonta davvero molto difficile. Marco Gullà. Una disfatta, un Palermo irriconoscibile, piatto e senza idee viene umiliato dal Catanzaro nell'andata della semifinale playoff. Al Ceravolo la squadra di Aquilani vince con un netto 3-0, mettendo una seria ipoteca sul ritorno e sulla qualificazione alla finale. Una prestazione imbarazzante quella offerta dai rosanero, molli, remissivi e senza idee. Il Catanzaro ha vinto e forse il 3-0 per quello visto in campo sta pure stretto ai calabresi che hanno sfiorato in un paio di circostanze il poker. Servirà un miracolo al Palermo mercoledì nel match di ritorno al Barbera, rosanero che dovranno vincere con 3 gol di scarto. La rete dopo 50 secondi di Iemmello è stata quasi decisiva, un gol a freddo che ha probabilmente cambiato immediatamente l'inerzia del match e i piani del Palermo. Poi al 15° ancora Iemmello di testa e palla in rete. Inizialmente il gol viene annullato per offside, poi rettifica del VAR e Ceravolo in estasi. Il Palermo non esiste, sbatte contro il muro calabrese. Ceccaroni al 40° va ad un passo dal riaprirla, ma la palla esce di poco e allora, nell'azione successiva, Liberali firma il tris. Il 19enne ubriaca proprio Ceccaroni in aria e batte Joronen con un mancino angolato. 3-0. Un film horror per il Palermo che nella ripresa non cambia atteggiamento. I cambi di Inzaghi non sortiscono effetti. La squadra di Aquilani continua
continua a martellare i rosa, gli uomini a punta di Inzaghi non danno l'idea di poter reagire. I minuti scorrono, i siciliani, nervosi e impacciati, non mettono insieme neanche 2 passaggi di fila. A 4 dalla fine il Catanzaro, ad un passo dal poker, Iorone dice no a Frosinini. Al 94esimo traversa di Rui Modesto. Il gol avrebbe potuto dare fiducia in vista del ritorno che potrebbe chiudere nel peggiore dei modi la stagione rosanero. È stata una partita sbagliata in toto, purtroppo. Dobbiamo tornare a casa con le orecchie basse e crederci, perché se abbiamo preso 3 gol in un tempo davanti al nostro pubblico mercoledì dobbiamo fare una grande gara e speriamo ci sia una bolgia e dobbiamo crederci, perché questa squadra ha dimostrato in casa che può ribaltare qualsiasi risultato. Tutto il nostro telegiornale finisce qui, prossimo appuntamento con l'informazione alle 19. Vi lascio in compagnia di Giusy Lazzara e il suo Sicilia 24 Focus dedicato al mondo della scuola in una giornata appunto di protesta e di scioperi. Si parlerà in particolare degli ASACOM. A tutti un buon proseguimento di giornata. Il Catania